Musica Muscone Eccomi Prego Devo levarmi tutto? Tranne mutande e calzini No, i calzini no, mi vuole proprio un miliardo Non si preoccupi, tanto non la vedo Qualcuno ha perso una sciarpa C'è del rosso, vero? Dare un colore alle cose mi aiuta a vederle Per voi è un po' più difficile Siete per forza di cose più legati all'apparenza Tutto bene? Perché ce l'hai in una faccia quando sei rientrato Solite rotture Io ci credo La cieca E com'è? Non è niente male Ti ricordi quel discorso sui colori che abbiamo fatto? Gli ha fatto venire in mente l'idea per uno spot di una macchina Mio ex marito diceva sempre che non si esce mai con i pazienti Per che cazzo non mi rispondi al telefono? Sto facendo volontariato Volontariato? Sì, con una cieca Ogni tanto le do una mano, poveretta Liberi da qui Di lasciarci andare E poi Riprenderci Perché l'amore La cieca è il pubblicitario Ma quanto pensi che durerà? Sei anche libertà Ma quanto pensi che naturalmente